Un viaggio da fare almeno in due, aveva detto Papa Francesco annunciando l'avvio dell'anno del Giubileo della Chiesa Cattolica, dedicato alla speranza. E alla diocesi di Padova hanno preso il messaggio molto sul serio. L'ufficio per le comunicazioni della diocesi ha infatti organizzato un'intera corriera di giornalisti, comunicatori, persone del mondo dell'informazione di Padova, Venezia, Vicenza per partecipare insieme al Giubileo dell'informazione, il primo evento di questo Giubileo, un momento così speciale che unisce la cristianità di tutto il mondo ogni 25 anni per sperare, soprattutto in un momento così difficile per il mondo intero. Ed anche gli strumenti della comunicazione cambiano velocemente e trasversalmente tra le generazioni, di modo che raccontare le dinamiche, testimoniare la realtà di ogni giorno e contestualizzarle in un percorso veritiero è duro anche per i giornalisti e i comunicatori. In piena rivoluzione tra social e intelligenza artificiale che ci obbligano a mettere tutto in discussione, anche le informazioni stesse che ci vengono proposte, per la possibilità che la comunicazione venga manipolata in mille modi, ridotta a un esercizio da intelligenza artificiale o svilita dal frastuono o dal suo opposto, il silenzio. Comunicare punti di vista che si moltiplicano in un mondo che si espande e si fa insieme sempre più piccolo. Comunicarne anche la spiritualità è un esercizio affatto semplice ma doveroso. Per questo le attese e le aspettative, anche tra i nostri amici di questa corriera, erano alte già in partenza. Il programma fittissimo. L'arrivo a Roma nella giornata del patrono dei giornalisti, San Francesco di Sales, per partecipare alla cerimonia penitenziale che anticipava la messa nell'antica chiesa di San Giovanni in Laterano. La lettera di Papa Francesco con l'invito a comunicare con mitezza, a testimoniare sempre la verità, a disarmare la comunicazione quando crea fratture, scandalo, divisioni. L'incontro con il Santo Padre nell'aula Paolo VI con 10.000 giornalisti da tutto il mondo, le testimonianze di due figure mondiali come Maria Ressa, premio Nobel per la pace 2021, con il suo richiamo a ritrovare la nostra umanità al di sopra del predominio dei social, e dello scrittore irlandese Colum McCann con la forza delle sue storie capaci di cambiare la realtà. E poi il passaggio dalla Porta Santa di San Pietro con la messa, con il pontefice, l'Angelus, gli incontri di approfondimento. Tutto questo concentrato di emozioni e di sollecitazioni ha travolto di un'onda positiva i pellegrini giornalisti, cattolici o semplicemente curiosi o volenterosi di raccontare il mondo del cattolicesimo, che in questo giubileo ha accettato la sfida di aprirsi al mondo della comunicazione come un libro aperto per raccontare le pagine più difficili, assieme però anche alla bellezza di una fede che si rinnova al mondo nuovo. Le 8 ore di viaggio sono state un'occasione per condividere innanzitutto le attese, le aspettative, le speranze e pian piano tra di noi è nato un legame, un'amicizia e un desiderio di condividere insieme un percorso anche interiore che tutti speravamo avrebbe cambiato qualcosa dentro di noi e ci avrebbe dato qualche strumento in più per tornare al lavoro più consapevoli della forza e della responsabilità che accompagnano da sempre questa professione. E così il nostro pullman si è presto trasformato in un laboratorio prezioso di socialità, grazie anche al messaggio che il Vescovo di Padova a sorpresa ha regalato a tutti noi. Questo messaggio, se mattino o pomeriggio, quindi buona giornata oppure buon pomeriggio e soprattutto buon pellegrinaggio. È una condizione abbastanza eccezionale questa, che un gruppo di persone dedite alla comunicazione possono camminare insieme in questa occasione e questa è l'occasione del pellegrinaggio. Ecco, volevo salutarvi e volevo farvi tanti auguri, immaginare che possa e sperare che possa essere un'esperienza bella come pellegrinaggio. Non è che debba insegnare molto, però sapete che pellegrinare vuol dire camminare e questa forse è la parte più importante, soprattutto se questo camminare non è più inteso in termini fisici ma è inteso come cammino spirituale, e allora si aprono tante occasioni lungo un pellegrinaggio. Sono quelle delle relazioni che si possono aprire, sono le riflessioni sulla propria esperienza, non soltanto personale ma anche come professionisti e come
persone che credono anche in questo proprio lavoro. Siete in parecchi che andate insieme in corriera, avrete occasione di parlare con altri, di considerare, di lamentarvi di come vanno le cose e di sperare che le cose possano migliorare. Ecco, questo qui è il pellegrinaggio, è occasione di incontro, di scoperta, di revisione. Io spero che non tutto quello che avverrà sia stato programmato e spero che ci sia uno spazio per ciò che non era prevedibile, soprattutto in questo spazio appunto spirituale, interiore, relazionale. Ecco, questo è l'augurio che vorrei fare in questo senso. Penso che sia anche giusto dire, forse è un'occasione anche per immaginarsi un'apertura ulteriore alle cose religiose e spirituali, perché il pellegrinaggio ha una meta e la meta riguarda appunto questo incontro con il Signore che avviene con le nostre mediazioni, quelle che ci sono possibili, basiliche, la porta, la storia del Giubileo e via dicendo, però sono solo mediazioni queste. L'incontro vero è quello con il Vangelo, con la sua parola, con il Signore Gesù. E quindi tanti auguri di un buon pellegrinaggio e di un'esperienza migliore di quella che avevate pensato. Allora siamo in viaggio verso il Giubileo della Comunicazione, che cosa ti aspetti da questo pellegrinaggio? Mi aspetto parole chiave con le quali affrontare il tempo che verrà e soprattutto degli elementi di riflessione sia per la mia vita personale che per la mia vita professionale. Grazie. Il viaggio verso Roma, un anno speciale, una giornata speciale per i comunicatori, che cosa ti aspetti? Io stavo leggendo proprio in questo momento il messaggio che il Papa ha diffuso per San Francesco di Sales, quindi per la festa del patrono dei giornalisti, e mi aspetto, come dire, di andare alle radici della speranza, che è quello un po' il tema su cui ha incentrato questo messaggio, e che dice che la speranza è il rischio dei rischi, ma è un rischio che bisogna correre. Grazie. E voi cosa vi aspettate da questo pellegrinaggio? Innanzitutto personalmente mi aspetto nuovi spunti, nuove esperienze che aiutino anche a crescere dal punto di vista, diciamo, di relazioni e di mettere in relazione anche quella che è l'evoluzione della comunicazione con la spiritualità. Grazie. Tutti in viaggio verso Roma con la speranza di tornare cambiati e diversi. Che cosa l'ha mossa a questo pellegrinaggio e che cosa si aspetta? Allora, io penso che potremmo aspettarci qualcosa rispetto al tema del Giubileo, che è quello della speranza. Dovremmo forse essere come categoria giornalisti che, oltre che denunciare, anche produrre informazione edificante, quindi di speranza per una società che molto spesso è invece disperata. Quindi essere anche testimoni e narratori di notizie di speranza, oltre che giustamente notizie che raccontano, che fanno la cronaca nera e che denunciano quello che va male. Allora, fare questo lavoro, che spesso ti porta in posti che non sono certo di speranza, è anche un impegno e una responsabilità, e bisogna ogni tanto cercarci anche un senso, e questo è un po' il tema anche di questo viaggio, no? Sì, è una comunità di persone che molte volte non si trovano o molte volte sono presi tanto dal loro lavoro che non ne capiscono il senso, e quindi magari si fanno anche portare alla disperazione o comunque alla sfiducia o al cinismo anche nei confronti della realtà. Ma io penso che occasioni come questa soprattutto perché ha anche un grosso carattere spirituale e anche di rinnovamento personale, ma altre occasioni di incontro, di approfondimento, di anche fraternità possono aiutare a farci capire sempre meglio
che cosa la nostra professione chiede a noi, qual è il nostro impegno che possiamo prendere per rendere migliore la nostra professione. Anche raccontare la spiritualità non è facile, no? No, però un titolo si può trovare ogni tanto, sì. Grazie. Allora, intanto cosa la mossa? A venire con un bracco di giornalisti diretti verso Roma alle giornate del Giubileo della Comunicazione. Mi ha sempre incuriosito il mondo del giornalismo, anche perché per le attività che ho svolto era sempre un rapporto costante con loro, perché costituiva notizia tantissime cose che capitavano all'interno delle strutture nostre sanitarie, comprese al giorno d'oggi. E inoltre perché trovavo alcuni amici e di conseguenza questo era ancora più interessante. Aspettative? Ma la ricerca di qualche cosa di utile proprio, nel senso che certamente la speranza ma questa speranza che possa rientrare e ritornare per essere ancora più così effervescenti all'interno del nostro mondo, perché ci siamo un po' appiattiti e viviamo molte delusioni rispetto alla voglia di credere che invece si può e si può sempre migliorare e soprattutto creare novità. Grazie. Renato, un grande lavoro per preparare questo pullman e siamo una delle delegazioni più ricche del Giubileo della Comunicazione. Ma credo che la comunicazione è la cosa più bella insieme a quello che può proporre e raccontare e anche la vita, la relazione, no? E quindi aver potuto lavorare, muoversi fianco a fianco, dopo magari conoscenze, interfaccia in tutti i modi, è una ricchezza in più. Una ricchezza che va usata e dosata con grande cautela, quella dell'informazione, ce lo ricorda spesso Papa Francesco, che è molto interessato anche ai temi dell'intelligenza artificiale. Lei cosa si aspetta da questo pellegrinaggio e dai messaggi che arriveranno? Il grande desiderio di pensare ad essere porte, come Cristo è la porta, ed essere ponti, quindi veramente il coraggio di unire, di creare interscambio e arricchimento vicendevole. Grazie. Presidente dell'UXI, dell'Unione dei Giornalisti Cattolici, stampa cattolica. Riconfermato peraltro, secondo mandato, wow! Dentro questo pullman c'è tanta speranza, anche la speranza di vivere un'esperienza che cambi un po' interiormente, no? Che cambi un po' anche professionalmente. E per te qual è l'aspettativa? Ho appena letto il messaggio del Papa per il San Francesco di Sales, quindi per le comunicazioni che faccio tutti gli anni, e appunto lui sottolinea fortemente questa cosa della speranza. Ma per noi giornalisti la speranza è veramente quella di poter essere al servizio, e forse non è proprio quello che abbiamo in testa sempre, è un vero mestiere di servizio. Noi serviamo la verità, serviamo il pubblico, siamo un trade union indispensabile, e la speranza che dobbiamo avere è che questo sia un lavoro che possa migliorare il mondo e noi stessi. Ecco, talvolta siamo noi un po' negativi, no? Nel nostro modo di fare informazione. Sì, perché sappiamo bene che effettivamente se la cosa non è un po' pruriginosa, non è pepata, non è colorata, forse non avrà l'attenzione di chi ci legge. E questo è corretto perché fa parte del nostro mestiere, però dobbiamo essere giusti, e questa giustizia noi la dobbiamo trovare soprattutto dentro di noi. Grazie. Perché è stato bello che anche in questo viaggio si sia pensato alla comunicazione anche all'interno del mondo della Chiesa, al maschile e al femminile, no? Sì, ma l'importante è che prima di tutto questo è il primo evento del Giubileo 2025 ed è dedicato proprio alla comunicazione, e quindi anche la Chiesa si è resa conto che comunicare è importantissimo, che sia maschile o femminile, per me non ha importanza il genere, è proprio la capacità di comunicare creando unione, solidarietà, comprensione e non contrasti, perché anche noi, devo dire che effettivamente spesso per fare notizia comunichiamo più per creare reazioni contrastanti che non unione. Che cosa ti ha mosso a partecipare?
Prima di tutto il fatto di poter partecipare al Giubileo mi sembra comunque un evento molto importante, e poi mi piace molto il fatto di poter partecipare assieme a tanti colleghi, perché secondo me queste esperienze vanno fatte in gruppo, non da soli, e quindi è un'esperienza che resterà. Grazie. Allora, è un'esperienza bella da vivere insieme, però è un'esperienza da cui ci si aspetta, no? Un ritorno. Nel tuo caso cosa ti aspetti? Sicuramente ho grosse aspettative su quello che ci dirà il Papa, che già ci ha detto molto con il messaggio per la giornata di oggi di San Francesco di Sales, ma che a ogni sua uscita ovviamente sa sorprendere. E inoltre penso che sia importante portarsi a casa questo spirito di gruppo, che è molto importante. Viviamo dei tempi in cui si fa fatica a incontrarsi, a stare assieme, condividere delle esperienze. Invece penso che anche il tempo di un viaggio in pullman possa essere una buona occasione per condividere emozioni, sensazioni, incontrare degli amici e dei colleghi che si conoscono già e anche incontrarne dei nuovi. Quindi penso questa doppia dimensione, l'andare al Giubileo sul tema della speranza per incontrare la voce del Papa che ci guida nell'esercizio della nostra professione, ma anche la voglia e il piacere di stare insieme tra colleghi, che non è così scontato. Grazie. E spesso noi facciamo la professione e la sappiamo, la conosciamo, anche tu sei molto noto ormai da qualche anno. C'è sempre però qualche stimolo in più da dover trovare. Cambierà qualcosa questo pellegrinaggio? Che aspettative hai? Io penso che sia, come ha detto il nostro Vescovo nel suo messaggio, che sia un cammino, no? E quando si cammina, quando si è pellegrini, sicuramente qualcosa cambia. Poi mi hanno colpito molto le parole del Vescovo quando ha detto speriamo che succeda qualcosa di inaspettato. Io spero che per me succeda qualcosa di inaspettato. E la parola speranza che cosa ti evoca? Tu sei anche papà da poco? La parola speranza è una parola molto forte, è una parola molto, molto viva. La parola speranza secondo me vuol dire proprio vita, e la speranza deve essere rivolta soprattutto alle nuove generazioni, con cui anche a volte noi comunichiamo e che a volte ci dimentichiamo. Grazie. Grazie a te. Grazie a te. Un gran lavoro per organizzare questo viaggio, e alla fine siamo tanti, motivati e con tante aspettative. La sua qual è? Ma intanto è bello che siamo in tanti, perché quando abbiamo lanciato la proposta eravamo timorosi di non riuscire a comporre un gruppo sufficientemente grande, invece l'abbiamo abbondantemente completato. E io penso che l'aspettativa di molti sia data dal titolo di questo pellegrinaggio, di questo giubileo. La speranza per me, ma penso per altri, insomma, significa futuro, e abbiamo tanta voglia di guardare con occhi di bene, con occhi di positività il domani, perché siamo purtroppo circondati da un mondo che spesso ci fa vedere tutto nero e tutto negativo. Invece abbiamo proprio voglia di uno sguardo più ampio, più alto, e questo credo ci porteremo a casa da questo pellegrinaggio. E certo, magari in questo pullman ci sono tanti comunicatori, hanno una grande responsabilità in questo senso. Certo, perché l'esperienza che facciamo dobbiamo poi trasmetterla quando torneremo a casa a chi ci sta accanto, a chi anche magari non vive con noi, ma che da noi può trarre il positivo di questo messaggio che Papa Francesco ha voluto lanciare all'umanità. Grazie. Ok, grazie. Grazie Sara. Grazie Sara. Viva! Sara ci accompagna nel comunicare anche la spiritualità in maniera che possa essere comprensibile a tutti, e questo è un giubileo che parla a tutti. Sì, questo è un giubileo che parla a tutti, parla di un camminare insieme della speranza, ma in particolare noi comunicatori, il Papa proprio questa mattina con il messaggio ci dice di disarmare la comunicazione, quindi ci sollecita a togliere tutti gli elementi che possono essere conflittuali anche nella comunicazione, e fare una comunicazione buona e di bene, che non vuol dire non raccontare le cose, anche quelle più drammatiche, ma farle nel modo più sano
e più orientato al bene comune. E poi la cosa bella è che siamo un bel gruppo e l'occasione di scendere insieme a Roma, tutti insieme con storie diverse, esperienze professionali diverse, però ci aiuta ad alimentare la relazione, e la relazione fa parte della vita del cristiano, fa parte della vita sociale e civile ed è l'elemento anche che ci permette di stare in pace. Ecco, c'è un'aspettativa personale, cioè noi spesso lavoriamo con sempre più strumenti in un mondo che cambia anche mediaticamente moltissimo e magari pensiamo di saper fare bene il nostro lavoro, però invece è sfidante anche pensare di metterci qualcosa di più. Ma io credo che noi che facciamo vari modi, comunicazione, informazione eccetera, non dobbiamo mai pensare di essere arrivati, perché il mondo va avanti sempre, ci sollecita sempre con novità ogni giorno e ci chiede di formarci, di essere attrezzati e di non credere troppo in noi stessi, nelle nostre possibilità, ma di fare in modo che noi ci facciamo strumenti a favore degli altri e per gli altri, per cui è importante lasciarsi contaminare anche dal nuovo, delle possibilità che ci sono e quindi appunto non sentirsi mai arrivati, ma essere sempre in cammino anche noi che abbiamo questo grande strumento della comunicazione e dell'informazione in mano, che è un dono preziosissimo ma può essere anche molto pericoloso. Grazie. Bene. Allora Alessandra Mercanzini, siamo in viaggio, sei sul pezzo, hai raccontato, hai raccolto testimonianze, ma tu con quale cuore stai andando a Roma? Col cuore aperto ovviamente, perché si fa questo pellegrinaggio anche per mettersi un po' in discussione, no? Questo è un lavoro che, come hanno detto tanti durante queste piccole interviste, ha anche tanta responsabilità dentro e un po' bisogna avere sempre le antenne ben aperte su quello che ti succede intorno. Ecco, io vengo qui per allenare un po' le mie antenne e anche il cuore ed essere pronta in un momento in cui sta cambiando tutto intorno a noi e quindi credo che abbiamo bisogno di strumenti non solo di lavoro ma anche interiori per leggere la realtà e questo è quello che mi ha motivato a venire qui e mi sto divertendo moltissimo. Che cosa ti ha motivato a venire a fare questa esperienza? Mi ha motivato la presenza di alcuni amici, tra cui Paola e Paolo, e sì, soprattutto la gioia appunto di partecipare a questo pellegrinaggio con delle persone amiche che appunto lavorano nell'ambito dell'informazione, della comunicazione, e anche un pellegrinaggio di ringraziamento, soprattutto per la gioia e la grazia di questi mesi, di questi anni e appunto della vicinanza appunto del Signore e nel cammino di ogni giorno, professionale e non. E le aspettative, le aspettative non so, cioè nulla di specifico, proprio di vivere dei giorni in serenità, in preghiera e anche in amicizia con le persone che sono in pellegrinaggio con me e sicuramente anche l'incontro con il Papa, il passaggio alla Porta Santa, insomma tutto quello che poi è il contesto del Vaticano e di San Pietro, ma soprattutto la compagnia delle persone e quindi la gioia di vivere questi giorni con loro. Di condividerla. Sì, di condividerla. Grazie. Questo è quindi l'inizio del viaggio che dopo tutto il pellegrinare intorno al Vaticano e poi a Roma e alle sue immense bellezze, con 1000 incontri tra colleghi italiani e stranieri o semplicemente con altri pellegrini come noi, ha fatto crescere dentro tutti un mare di riflessioni. Ha aperto quelle strade interiori di cambiamento che tutti ci immaginavamo avrebbe sollecitato, ha creato nuove amicizie e relazioni, rinforzato quelle che già c'erano, diffuso nell'area ristretta della corriera al completo sentimenti come la condivisione, anche nella sventura delle 1000 complicazioni che ogni viaggio porta con sé. Assieme al bagaglio ben più consistente e ricco di ricordi, esperienze ed emozioni che hanno accompagnato questa prima esperienza di un pullman di giornalisti in partenza dalla diocesi di Padova verso il Giubileo della Comunicazione. E quel che posso dire da testimone e giornalista è che alla fine del viaggio ognuno di noi era davvero diverso da quando era partito e quelle aspettative personali che ho raccolto in queste brevi interviste pian piano sono diventate collettività, un insieme di persone che condividendo questa esperienza avranno qualcosa di nuovo da portare nel lavoro e nella vita. È accaduto insomma proprio quello che il vescovo Cipolla ci aveva augurato. Io spero che non tutto quello che avverrà sia stato programmato e spero che ci sia uno spazio per ciò che non era prevedibile
soprattutto in questo spazio appunto spirituale, interiore, relazionale. E non mi resta che ringraziare dell'esperienza la diocesi di Padova, testimoniando e confermando la bellezza di farla insieme, in compagnia, ed augurando a mia volta che qualcosa di inaspettato possa accadere a tutti i pellegrini che condivideranno l'esperienza del Giubileo in questo anno santo della speranza, che porterà a Roma, secondo le previsioni, almeno 32 milioni di persone da tutto il mondo.